Eva Montanari presenta qui a Sarmede le illustrazioni dell'album Mi piace. Ci racconta la storia di queste sue opere? È una storia che avevo scritto diverso tempo fa, che ha avuto una genesi abbastanza lunga, in quanto la storia è apparentemente per bambini, però all'interno insomma è una storia, ma alla fine ha delle connessioni sia col gioco, che è un po' l'argomento di questa edizione della mostra, e sia con la storia dell'arte, perché vabbè, il personaggio è una gazza, il personaggio principale, e poi ci sono questi uccellini giardinieri che sono degli uccelli che non ci sono in Italia, sono in Australia, in Nuova Guinea, che hanno la particolarità di collezionare quello che trovano in giro per attirare le femmine, chiaramente i maschi, e creare questi, non sono dei nidi, sono delle vere e proprie gallerie d'arte che addobbano e allestiscono in modo che siano accattivanti. E nella storia, diciamo, questi uccelli giardinieri, i protagonisti, collezionano delle cose trovate a caso per creare poi delle opere, insomma, un po'. Quindi è stato il frutto così di un'idea, ma anche di una ricerca che veniva un po' da lontano. Per l'ispirazione dice di aver scomodato grandi artisti e la tecnica dell'assemblaggio, ce la spiega? In realtà stavo facendo tutt'altra cosa, cioè stavo leggendo delle cose sul corteggiamento negli animali, che assume delle forme strane negli insetti, negli uccelli, e niente, mi sono imbattuta in questo comportamento di questi uccelli giardinieri, e da lì mi è venuta l'idea, insomma, che mi è sembrato che il loro lavoro assomigliasse un po' a quello degli artisti che per primi hanno cominciato a lavorare con la tecnica appunto dell'assemblaggio, iniziando insomma da Duchamp a Picasso, e quindi gli uccellini nella storia semplicemente fanno parte della storia, però alla fine c'è una parte di nota finale in cui poi si capisce questo collegamento. Lei è docente alla Scuola di Illustrazione di Sarmede, espone qui da diversi anni e guiderà anche un laboratorio. Ormai sono 20 anni che vengo a Sarmede e sì, ho esposto in diverse occasioni. Per me Sarmede è sempre stato un posto in cui si sono incrociate tante, come dire, tante esperienze, no? di persone che ho incontrato, sia studenti ma anche il rapporto con gli altri illustratori, e che sono docente, adesso non ricordo esattamente, però forse da 15 anni, cioè quindi sì, un rapporto duraturo. E ci saranno dei laboratori nell'anno nuovo, uno per adulti che sarà a gennaio, e uno per i bambini, però al contempo dalla pandemia in poi si sono attivati i laboratori online che organizziamo con la scuola.